Calcio d'inizio, prima palla giocata dalla Juve in tradizionale bianconero il Toro ovviamente maglia granata, arriva il pallone al livello del dischetto il pallone! Caramo mette dentro, a me è sembrato un fuorigioco di un chilometro e mezzo Sembra fuorigioco Uno degli inni più brutti della Serie A Pavesi Ma no! Ma anche la nostra difesa è stata una delle più brutte in questo caso Io confido nel VAR, io confido nel fuorigioco Io confido nella vittoria del Torino dopo anni Chiffy dice che si può giocare No, è gol Quindi partenza shock per la Juve Che ha preso gol dopo due minuti Il pallone per Quadrado, il tiro porta la rete! La rete di Quadrado! La rete di Quadrado! Autogol Che trova un gran gol Alkostic mette dentro questo pallone Non ci arriva nessuno Vlaovic lo buca Arriva al volo Quadrado Si coordina perfettamente Pallone sotto la traversa Dopo un rimpallo L'abbiamo rimessa L'abbiamo rimessa in piedi Dai la storia va un po' riscritta Doviamo vedere in qualche derby Descriviamo l'azione Tony Sanabria su imbucata di Illich Gli mette un gran rasoterra sul primo palo Con la punta del piede Tony Sanabria Anticipa Bremer che si è addormentato Per la cronaca E mette il pallone sul primo palo Scesni Non riesce ad andare giù velocissimo 2 a 1 Parte Colpo di testa Palo Entra lì Il pallone resta lì Entrata Entrata C'è dentro C'è dentro C'è dentro Il pallone E' dentro Il pallone Grande mister Ado attenzione La rete La rete La rete La rete La rete Mister I vogliono venire Qua Sì Passiamo in contatto Io voglio vedere cosa gli fanno a Bremer Un grande gol di Bremer Io sono troppo avanti ragazzi Credibile Incredibile Che non è sembrato proprio l'ex di Tupo Che non festeggia Ma festeggiato come un pazzo Bremer Dopo il gol del 3 a 2 Nova Kostic Pallone dentro Una rete La rete Anche Rauvic Pallone messo dentro Effettivamente sul secondo pallone Era Bio Erano attaccati i due Però era Bio a mettere il piede Valeri Stiamo Stiamo per vincere il derby Ti devi scatenare Ci siamo Ci siamo Devi scatenare l'esultanza adesso Era abbastanza È finita È finita Finita È finita Vincere il derby Sì Un'altra volta Vittoria Sì Meritavi un primo pianto Meritavi un primo pianto Peccato Con la fascia Perché ripetiamolo Con questa Puoi rifarla Hai l'occasione di rifarla Hai l'occasione di rifarla Sì Con la fascia Salutiamo Valerio Pavesi Dopo questa roba L'uomo del calcio piazzato Guarda No vabbè dai Scherzi a parte Finisce la partita 4-2 per la Juventus Allora partiamo dalla classifica Perché poi Adesso faremo mille discorsi Però Allora Con i 15 punti Se aggiungiamo i 15 punti di penalizzazione Juventus assolutamente seconda di questo campionato Grazie a tutti